Ragazzi, allora, a me dispiace che purtroppo mi ritrovo nuovamente qui a dover spiegare, a dover parlare, a dover fare teatrini, perché questi sono teatrini che io mi sarei risparmiata, come purtroppo mi sono dovuta risparmiare in tutti questi anni dove ho subito di tutto stando zitta e per colpa della stessa persona che per mettere le mani avanti per paura che io poi esca fuori con la verità, dice cose prima facendo ancora più casino perché io sto zitta una, due, tre, alla quarta mi sono veramente rotta i coglioni. Quindi, siccome continuo a sentire stronzate, ok? Quando io sono una persona che si è sempre imbattuta per la pace e sono, penso, l'unica madre al mondo tra genitori separati che combatte per fargli vedere i figli, perché io sto combattendo per questo, perché è inutile che dice che io i figli non glieli faccio vedere. Io proprio questo vorrei che lui vedesse i figli. Lui dice, ma io i figli non li posso prendere. Lui non li vuole prendere, o meglio, vuole prendere quando gli pare a lui, quindi lui non vuole stabilire dei giorni, non vuole le vacanze, i sabati no, il weekend no, lui dice che quando c'è su Roma, quando può, all'ultimo chiama e li va a prendere a scuola e questo fa, lui viene una volta a settimana, magari mi chiama, a che ora esci? Faccio, guarda, oggi stasera calcio, ma lo devo portare io alla partita di calcio, ce l'ha alle 6, allora vengo alle 5:30, lo prendo, magari lo porto alla partita e me lo riporta dopo un'ora, ok? Oppure fa le cose apposta, per esempio, domani prendo i bambini, io magari mi organizzo perché lavoro, perché anch'io posso avere una vita, devo fare qualcosa, come vede, io sto facendo qualcosa, adesso prendo o te li lascio qua, te li viene a riprende, corri, sbrigati, dopo magari che l'ha presi dopo 10 minuti. Quindi, sinceramente, siccome con questa persona purtroppo non si può parlare e ieri è stata l'ennesima prova delle sue violenze e della sua ignoranza, perché siamo stati chiamati entrambi dall'avvocato Leonardo, siccome come lui aveva firmato di sua spontanea volontà una consensuale a marzo dove stabilivamo dei giorni, dove oltre i giorni stabiliti lui avrebbe potuto prendere i bambini ogni qualvolta volesse. Chiaramente c'erano dei giorni prestabiliti, così sia io che lui ci organizzavamo la nostra vita lavorativa o quant'altro e dava un mantenimento. Siccome successivamente per dispetti, perché magari ha visto sarebbero stati da soli in mezzo alla scuola e poi mi scriveva alle 7:30, scusami non sono potuto venire, alle 4:30 le doveva prendere, quindi una, due, tre, dico senti, allora se tu non puoi mi dici tu dei giorni e intanto stabiliamo quei giorni, ma almeno io so quando li devi andare a prendere, quello che posso fare io nel momento in cui ce l'hai tu, i bambini sanno che li vai a prendere e sono anche contenti perché io, ribadisco, a me mi ha trattato una merda, ho passato una vita insultata, menata, davanti ai bambini, maltrattata, ma quando sta con loro, devo dire, è sempre stato bravo, ma quando sta con loro, quello è il problema grave. Quindi io mi sono imbattuta, quando potevo fare come tutte le madri del mondo, ricattarlo, non fargliele più vedere, mi sono sempre imbattuta per dargli i bambini, mi sono sempre imbattuta con i bambini a dire vostro padre magari oggi era nervoso, vostro padre magari ti vedo fa le pubblicità su Instagram, gli autosaloni, aperture di autosaloni a Milano, macchine a tutto spiano, vivi dentro un albergo e tutto il resto, sinceramente il dispetto non lo fai a me perché io i miei figli me li campo da sola come ho sempre fatto, sono disposta ad andare a pulire le scale, le palazzine, non mi interessa per non fargli mancare nulla, perché io darei il sangue per loro e proprio per loro io mi sto imbattendo per farglieli vedere, perché io voglio che abbiano un padre, ok? Non un padre part-time che li prende, fa la storia, sto portando i bambini a calcio, l'ho portati qua sotto e poi però fai vedere quando me li riporti dopo 2 secondi, oppure mi dici dove sei, te li sto riportando dopo 10 minuti che li hai presi. Questo non è fare il padre, scusatemi, ma questo non è fare il padre. E quale madre rinuncerebbe al mantenimento pur di farglieli vedere? Perché questo c'era scritto anche, che io rinunciavo, non mi interessava dei soldi, ma che poi poteva anche non darmi soldi, ma semplicemente pagargli magari una retta scolastica, pagargli uno sport o fa una spesa, ma sinceramente ringraziando il Signore non mi interessa. Io quello che volevo è che i bambini avessero un padre, perché io che ho vissuto con genitori separati che si sono fatti la guerra, io questo tentavo di non arrivare.
Purtroppo lui è voluto arrivare a questo, soprattutto dopo ieri, dove dovevamo semplicemente accordarci. Io ho detto: Umberto, se tu non puoi, allora dimmi tu dei giorni, io ti segno i giorni che puoi, mi organizzo io, che poi sinceramente quella che avrebbe la priorità di lavorare sono io, dato che i figli li devo mantenere io. No, va bene, io ho detto: stiamo ai cavoli tuoi, quando puoi? Non lo so, io a Milano ho l'autosalone, o qua o là, allora lavori, però non mi vuoi dare i soldi. Io a te non ti do un cazzo, ti ribadisco che i soldi non li devi a me. Quindi rinunciamo al mantenimento perché non me ne può fregare di meno. Dimmi quando puoi vedere questi bambini. Io quando torno da Milano, adesso non lo so perché poi loro mi chiamano all'ultimo e quindi io se devo andare poi non posso. Quindi ditemi, chi è che non vuole vedere i bambini? Io penso che tutti i padri del mondo e tutte le madri del mondo, di genitori tutti separati, hanno dei giorni prestabiliti, ok? Dove uno si organizza. Se io so che li devo prendere per 2 volte a settimana bambini, lui usa i bambini per farmi dispetti, per rendermi la vita impossibile, perché non mi vuole felice, perché non so che cazzarola vuole dalla vita mia, e quindi sfrutta i bambini per fare le storie su Instagram e per farmi i dispetti, perché sa che se lui me li tiene pensa che io ho del tempo libero per me e quindi lui non mi può mettere i bastoni fra le ruote, e questo è essere una merda di uomo, perché io padre, io madre, a me mi interessano i miei figli, punto. Punto, anzi, proprio per cercare un modo per cui lui potesse prendere i bambini almeno 2 volte a settimana, 4 ore il pomeriggio, e lui ha fatto il pazzo, e mi ha sfondato il cellulare perché sapeva che lì sopra ci sta proprio la vita di tutto quello che lui mi ha fatto, perché era l'unico modo che io avevo, registrarlo per dirgli: la smetti o pubblico o vado dalla polizia. E allora lì mi implorava perdono e io ci ricascavo come una stronza. Quindi la smettesse di fare sempre il finto buonista, e c'è sta pure qualcuno che gli crede, che fa la vittima, non mi fa vedere i bambini perché io ho usato questo solo per farmi ridere, solo per... E intanto se chiude il profilo e follower a gogo lui e o so io chi altro. Veramente mi sono stufata e sono schifata da tutto quello che succede, e devo passare io sempre per la stronza, puttana e la merda, e le merde, stronze e puttane passano per le regine del mondo. Fine, ragazzi. Magari per 4 ore il pomeriggio io mi organizzo tutte le cose nei giorni in cui non ce le ho, perché non è che ti sto chiedendo di prendere tutti i giorni, anche se io sarei felicissima, ma per loro, non per me, perché ve lo spiego che il problema è con me, non è con i bambini.